i cavalli fermo, fermo, fermo merda di cavallo cavalli, cavalli cavalli, cavalli le caprette bello, bello, bello che bella stradina area sinistra seguire l'andamento della strada 4 km ma che panoramica bella botta bella botta guarda la strada ahhh allora la era un paese prima la eh eh l'antica va giuncata costa 1000 euro per un po' lì nooo di più di più il laghetto è legato alla presenza di acqua e solsture a soccarane c'è lo zolfo uh guarda che bel ponticello dovevamo venire domenica scorsa per dire i cavalli oh ma i snotch ahhh i momenti di flitto giù ah ma qui lo potevi fare davvero il bar cosa senti da tu qui ma no faccio il giro molto caratteristico questo questo posto c'è aiuto aiuto a del mulino tra poco ma no sarà sarà difficile sarà un'impressione oh finca in così poco spazio a fare due ponti c'è un laghetto anche là vale vale dal ponticello potresti anche buttarti da qui ah se non se non mi facesse male il ginocchio ci bisognava fare il bagno ah no ci bisognava fare il bagno no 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 poco poco o mi avanti comunque mi avanti e sì sì andiamo grazie a tutti grazie a tutti